Il dipinto, eseguito nel 1828, ci presenta una veduta del Duomo di Milano attraverso una prospettiva accattivante, non scontata, che ci offre la possibilità di osservare il coperto del Figini sul lato occidentale e il rione del Rebecchino sul lato opposto. Zone di Milano care all'artista che spesso le utilizzò come soggetti, arrivando a creare un topos narrativo tipico della cosiddetta vecchia Milano. Una pittura urbana che fotografa attimi di vita cittadina nelle strade e nei quartieri della città, regalando alla storia scorci di una Milano ormai quasi completamente sparita. Gli edifici a destra e a sinistra, dipinti parzialmente in ombra, fanno risaltare il Duomo che sembra quasi brillare sullo sfondo del cielo azzurro. L'atmosfera dell'opera, fatta da un brulicare di attività cittadina dove i milanesi si muovono con entusiasmo, ci comunica un senso di movimento e di mutamento. Il Duomo nel suo splendore era stato già dipinto da Migliara nel 1812 e scelto per partecipare all'esposizione di Belle Arti di Brera. La scelta di rappresentare sempre gli stessi luoghi era sicuramente condizionata da un fattore prettamente economico, considerando il fatto che le vedute di Milano erano richiestissime, anche per una questione di documentazione storica. È probabile che Migliara facesse uso della camera ottica per ottenere una fedele riproduzione delle architetture, così come avevano fatto artisti importanti come Vermeer, Memling, Canaletto, Bellotto, per citarne alcuni. Migliara dipinse molte vedute di Milano, ma anche capricci, chiese, conventi, vicoli. Fu di ispirazione per molti artisti che rielaborarono il suo linguaggio narrativo ponendolo come esempio da seguire.